Senti ragazzi, senti Signora, signora una foto No, insomma, non è Perché, dai Ci voleva signora, senti No, per tant'altro Oggi devo parlarvi di un problema Un problema che riguarda un po' tutti E ce l'ho dentro anch'io fino al collo Ma prima vado a fare una foto vecchio stile Foto, foto, foto Siamo tutti bravi a farci foto Video, selfie, ovunque, dovunque In qualunque momento Ma così facendo, forse Stiamo perdendo qualcosa Ci stiamo perdendo qualcosa Ci stiamo dimenticando di goderci l'attimo Ci stiamo dimenticando di goderci quell'istante di vita Non riusciamo forse più a assaporare certi momenti Non vorrei sbagliarmi Ma forse stiamo diventando tutti delle capre E non ve lo dico tanto per dire Perché io sono supertato show E dico sempre le verità Ma lo dico perché sempre di più Assomigliamo a questi carrelli Tutti uguali Tutti in fila Forse Ogni tanto dovremmo fermarci un attimo E fare una foto vecchio stile Come ho fatto io oggi Per ricordarci chi siamo Dobbiamo sempre ricordarci chi siamo E non perdere la nostra identità Io sono io Alla grande